Ciao piccolo bucaniere, sono il temibile capitano Blackjack e questo qui è il mio fedele compagno, l'almiraglio Pappaluga. Ciao vittorino! Domani come previsto salperemo all'alba a bordo del nostro temibile galeone, il pesciolino nero. Il pesciolino nero, eh? Non mi sembra un nome poi così temibile Pappaluga. È tutta colpa tua, fai cambiare immediatamente il nome della nave, la chiameremo il cetriolo di mare. Sì, cetriolo di mare è un nome temibile. E ora vola su, ciao!